Marciscono anche i pensieri. Soffriva di confiore alla bocca dello stomaco e di un frequente bisogno di urinare. Il cervello gli si spaccava ogni volta che pensava. Il petto piatto è incurvato all'intento. Non aveva più culo del che si compiaceva, né consistenza muscolare. Le gambe una mano di bambino le avrebbe potute spezzare. In puro gli restavano solo le budella. La forza dell'aria allietava il mattino ed un cantammo e le vie si aprivano sotto i passi, scintillavano i sassi. La loro lunga vita luccicava. Il cielo non sopporta inganni e l'infinito si sfinisce sui miei anni. Gli occhi non sopportano la luce. Il desolato cielo ormai si sdruce. Oh cielo, desolato da tanta distruzione. Lasciate, mi disse. Non voglio mangiare. Un campo di grano si estende sotto i miei occhi. Tumultono gli astri privi di ordini celesti. Senza nessuno a comandare. Era, ricordo, bassa, scarsa di femminilità mi sembrava. Un'intelligenza smisurata che mi disformava. L'ascoltavo con gli occhi puntati sulle mie parole. Mi sentivo lento. Così mi sembrava.